Bersaglio individuato. Piano terra! Posiziono il tappeto trappato. Ricarico l'arma! Sfiga di merda è sopra, Buzza! Guarda che sfiga di merda, c'ha un goccio di vita. Vittoria no! Ho preso la piotropola! Ho preso la piotropola! Troppo P! Troppo P! Guarda. Sfiga di merda! No, non l'ha fatto vedere. Vabbè, lo registro.